L'inclusione degli alunni DSA e BES, la classe, la scuola, i gruppi di lavoro. Nelle nostre scuole operano numerose commissioni e gruppi di lavoro, impegnati in diversi campi per coordinare e realizzare l'offerta formativa ed il suo ampliamento, ed anche volti a favorire i processi di inclusione e di integrazione di tutti gli alunni. Proprio nei confronti degli alunni in difficoltà, la scuola dell'autonomia sollecita un utilizzo più razionale ed ampio delle risorse umane e materiali, comunque presenti nel contesto. Negli ultimi anni, come è accaduto in molti altri settori della vita sociale e lavorativa, il sistema scolastico ha subito numerose restrizioni finanziarie, così che anche le risorse per gli interventi di sostegno agli alunni diversamente abili hanno dovuto subire le conseguenze di un generale adattamento tanto degli orari scolastici quanto dei tempi di compresenza, che prima erano sicuramente più ampi tra docenti di classe. Il decreto Presidente della Repubblica numero 81 del 2009, regolamento di riorganizzazione della rete scolastica, ha inoltre apportato delle modifiche, in quanto ha introdotto una nuova disciplina per la formazione delle classi con alunni disabili. In questi casi, le classi iniziali di ogni ordine scolastico, secondo questa norma, sono costituite da non più di 20 alunni, purché sia esplicitata e motivata la necessità di una tale consistenza numerica e purché siano forniti dei precisi elementi sull'impiego integrato delle diverse risorse umane. Per garantire la piena integrazione degli alunni diversamente abili, la scuola organizza numerose figure e la interazione tra queste figure, che sono impegnate nella promozione e nella realizzazione di questa inclusione. A cominciare dal dirigente scolastico, che è responsabile dei risultati e degli interventi ed è impegnato ad assicurare la qualità dei processi formativi e la collaborazione con le risorse del territorio. Vi sono poi le figure di coordinamento, tra cui le funzioni strumentali e i docenti referenti, nonché il GLI, gruppo di lavoro per l'inclusione. Vi sono poi gli organi collegiali, ovvero sia il Consiglio d'Istituto, il quale fissa gli indirizzi generali delle attività ed approva il PTOF, piano triennale dell'offerta formativa, nonché il regolamento d'istituto, testo unico, articolo 10, la carta dei servizi introdotta dal DPCM, decreto Presidente del Consiglio dei Ministri del 1995, e delibera il programma annuale in base al decreto interministeriale 129 del 2018. Si tratta di atti decisivi e significativi per l'organizzazione e per la gestione delle responsabilità proprie di ciascuna istituzione scolastica, anche con riferimento all'inclusione. Un altro organo collegiale sicuramente coinvolto in prima persona in maniera piena nell'organizzazione delle attività di inclusione ed integrazione è il Collegio dei Docenti, in quanto è responsabile della definizione delle linee di intervento didattico in tema di integrazione e di inclusione e in base a queste responsabilità garantisce gli interventi di recupero, di sostegno e di orientamento che devono essere concretamente realizzati dai consigli di classe, di interclasse e di intersezione, a seconda del grado di scuola a cui siano riferiti.
Quindi abbiamo numerose figure che interagiscono tra di loro in questo processo. Ebbene, all'interno dell'istituzione scolastica e tra la scuola e il territorio va strutturata una sorta di rete di sostegno che sia in grado di coinvolgere in maniera piena e costruttiva, ma soprattutto in maniera attiva, tutti i docenti e tutte le figure coinvolte nel processo di integrazione di ciascun alunno diversamente abile che frequenta la scuola.